Salve e benvenuti a Rime Cavote, un programma curato da Cava Storie e patrocinato dal comune di Cavate di Reni. La poesia che proponiamo oggi fu scritta da Giorgio Lisi e pubblicata sul giornale Il Castello il 15 febbraio 1948. Proprio al celebre fondatore del famoso quotidiano cavese, l'autore praticamente regala una dedica particolare con queste parole: a mia picella, di lei figlio devoto, onde tratta fecondo avvenire da queste simpatiche fatiche. I versi sono incentrati su fievoli voci d'anime disperse lungo la storia che vanno per tutte le case della valle, e il loro ritmo, la loro voce confondono il Lisi, poiché egli non sa distinguere se è un inno o un pianto. I versi continuano con questa luce che va per lungo e largo per la valle e diventa un tributo osservato dall'autore, che alla fine conclude con: son pur felice e nell'azzurra veste dei tuoi clivi ti nebri ed io mi sento per te poeta. Ed ora, dalla voce di Sabatino Picella, ascoltiamo la poesia. Buon ascolto. Dall'alta luce delle tue colline scendono a valle tremuli concenti, fievoli voci d'anime disperse lungo la storia. E va leggeri su per le tue case multicolori, o cava, ed io pensoso ascolto il vario ritmo e non so dirmi se è pianto o inno. Pur mi conforta nel diuturno affanno questa luce canora, e l'armonia delle tue piccole cose segrete stempra il mio cuore. Scende, risale, libra e si diffonde nelle case e nei petti, e una dolcezza par che sorrida nel brillio dell'aria, vaga e lucente. Corri all'amplesso dei tuoi verdi colli, su cui bianca fanciulla in lieve visso stendi gli omeri bianchi, ond'io, mirando il tuo tripudio, nella pia solitudine solenne son pur felice. E nell'azzurra veste dei tuoi clivi ti inebri, ed io mi sento per te poeta.